Ti creerò territori per distribuirti in ogni insenatura e a sfiorire resteranno solo i confini mentre crolleranno tutti i campanili che soffrono di vertigini. A chi non piace la verità regaleremo un altro tentativo mentre noi due dall'alto del nostro silenzio assaggeremo il nettare che germoglia inedito dagli steli di nuova generazione. Ascolteremo campane fingendo che siano a festa. Mentiremo a noi stessi quando ci sforzeremo ad ascoltarci. Annuiremo ad ogni tentativo d'aiuto altrui quando la sera suoneranno solo i campanelli delle case rimaste inabitate e i tramonti avranno smesso di essere ricordati solo per i colori.